Signora, aprala! Devo fargli alcune domande! Apro, ho detto! Ah, questa serratura! Ah, ma se l'hai buttato giù la porta! Ah, d'accordo, signora! Si calmi, si calmi! Bambino, sei tu il palude della mostro? No, non è possibile, è mio figlio! Un momento, ma io non ho un figlio! Ma che ci faccio qui? Ma chi sono io? Ma che cazzo... Sei una merda! Signora, si dia una calmata! Abbiamo capito che il suo figlio non è il palude della mostro! Signore, è lei? Ah, non importa! Per scoprirlo ho un metodo tutto mio! Ora la picchiarò e la percuoterò! Cosa? Ma perché? Ma come perché? Per scoprire se lei è il palude della mostro! Figliolo! Tienilo! Così! Grazie, prego! Ora, prendi questo! Ah, io! Zitto! E lo giugurare! Pietà! E se ti rialzi, vuol dire che sei... Il palude della mostro! Signora, le vuole un coltello nella schiena! Permesso! Permesso! Ho per di dirtina! Senti, devo dirti una cosa! Io ti ho sempre aiuto! No, no, non dire niente! Stai zitto! Ti prego! Solo baciami ora! Froggio! Che hai detto Froggio? Avanti! Fatti sotto! Aia! Fa male! Ah, accidenti! Avanti! Vieni su! Muoviti! Eh, così non vale! Un momento! Ah! Cazzo! Ok, gente! Siamo arrivati! Allora, tutto chiaro? Prenete il palude della mostro, detto diavolo! E lo arrestate! Io vi aspetto qui! Diavolo! Esci fuori con le mani alzate! Non ne avrete mai! Lasciate stare il palude! Accidenti! Perché aggiorno io i capelli diversi? Non lo so! Buco di trama! Avanti! Portatelo qui! Abbiamo preso il diavolo, signore! Ma io ti avevo ucciso! Buco di trama! Avanti! Che se fai il bravo ti faccio guidare! Oh, finalmente! Non avevo mai guidato un'auto! Ah! Che pisciata! Avanti! Andiamo! Allora, stavolta ci fermiamo per lo zucchero filato! Ma quale zucchero filato? Avanti! Guidati alla centrale! Adesso a guidare! Parti! Più veloce! E ci sono limiti! Non me ne prega un cazzo dei semafori! Avanti! Più veloce ho detto! Alla centrale! Forza! Forza ho detto! E' lo zucchero filato! Ascolta! Mi hai rotto le palle! Avanti! Più veloce! Me lo infilo in un occhio e lo zucchero filato! Te l'avevo detto di non mangiare lo zucchero filato! Ma io non l'ho mangiato! Entra dentro! Sacco di merda! Che palle però! Ehi! Ma chi cazzo ha vestito così il carceriere? Entra dentro! Porta la tavola via! Ma che fa un carcerato tutto il giorno? Protesta! Fatevi in giro! Fatevi in giro! Anche ora dopo! Ah! Il palude della mostro! Sì sono io! Vieni qui! Vieni qui! Eccomi! Mi hai lasciato morire e marcire lì dentro! Ma ora la pagherai! Termostato! La fine! No loves google! No! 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 Ero buggerate! No!